Negli occhi porta la mia donna a amore, perché si fa gentil ciò che la mira. Ovella passa, ognom ver lei si gira, e cui saluta fa tremarlo core, sì che abbassando il viso tutto smore, ed ogni suo difetto allor sospira, fuggia dinanzi a lei, superbia ed ira. Aiutatemi donne a farle onore, ogni dolcezza, ogni pensiero umile, nasce nel coro a chi parlarla sente, ond'è laudato chi prima la vide. Quel che ella par quando un poco sorride, non si può dicerne tener a mente. Sì, è un nuovo miracolo gentile.